ma cosa cavolo le compriamo a fare i elastici di quando abbiamo le fascette da meccanico Hi, salutate Ciao Simona è tornata, cucciolino innamorre mio Non tengo pala Vado a scrivermi i bolas quando sono inciata Ragazzi comunque io ho sempre saputo di essere un folletto Io ho sempre pensato di essere un duende Soi o lo soi un duende? Guarda le mie orecchie Oia Abre tutto il vestito con le persone Simona Pissback Bistaduomo Camioneta estilo Super Shure Lo sto extrañando molto Mi encontrei a tope Tenemos un riservato de puta madre Chicos Pascharla bien Ah mi rubiamo le bottiglie Rubiamo le bottiglie Che ricco Questa luce è pazzesca ragazzi Possiamo parlare delle mie Oh Le mie tetto Le tetto enorme Le mie tetto enorme Le più belle più belle più belle che io abbia mai visto in vita mia Ma quanto sono belle le tette Le tette belle Cambio abito Chi c'è qua E niente Siamo performanti Siamo performanti Hi Mi avete decisamente Decisamente comprata con un gelato Ragazzi ho trovato la ragazza con le tette più belle più belle che io abbia mai visto in vita mia Ma quanto sono belle le tette La tette è bella Cambio abito Chi c'è qua E niente Siamo performanti Siamo performanti Ami Le cacche di cacche Ti cacchi Adoro Meno male La camionetta Guida cazzo Guida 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 Brum brum Scudero Brum brum Scudero Dimelo Parcero Che sassi Io se che E non mi ama E E Parihuana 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 E qu'è la ser E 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 Grazie a tutti.